accertato di variante Omicron in Veneto, ma la sanità regionale è pronta a sequenziare e isolare presenze della nuova mutazione, la più temuta. Intanto il numero di contagi e ricoveri cresce di giorno in giorno. Bloccati in Sudafrica dopo l'esplosione della variante e il conseguente blocco dei voli, il messaggio della squadra delle Zebre Parma Rugby, che conta anche giocatori veneti. 100 euro per avere un Green Pass falso, ma era una truffa. In Veneto centinaia di Novax caduti in trappola. Il raggiro scoperto dalla Guardia di Finanza era gestito a nord-est da 2 veronesi. Da Berlusconi a Zaia, da Tronchetti Provera a Benetton, tanti volti noti ma anche gente comune a Tombolo per l'addio a Ennio Doris. Sull'altare il ricordo commosso di figli, nipoti e collaboratori. Uccise la moglie malata di Alzheimer soffocandola con un cuscino e tentò di togliersi la vita con un coltello. È morto l'anziano di Cadoneghe, protagonista del dramma. E non ce l'ha fatta la ciclista sessantenne di Caorle, travolta da un'auto che le ha tagliato la strada lo scorso 23 ottobre. Indagato per omicidio colposo l'84enne che l'ha investita. Un pacchetto di misure da 100 milioni da inserire nella manovra di bilancio regionale in discussione lunedì a Palazzo Ferrofini. La proposta del PD regionale, 4 temi mirati: ambiente, transizione energetica, lavoro, contrasto alla violenza di genere e assistenza agli anziani. Buonasera, ben ritrovati in diretta con l'edizione del Veneto dei nostri telegiornali. E dunque non ci sono ancora casi accertati nella nostra regione di variante Omicron, ma la sanità veneta è pronta a sequenziare e in caso isolare eventuali presenze della nuova mutazione, che poi è quella più temuta. Intanto i numeri di contagi e ricoveri crescono di giorno in giorno. Oggi chiaramente stiamo parlando di precauzioni perché non c'è nulla di concreto e certo, neanche rispetto al fatto che questa variante bucherebbe il vaccino. Siamo in allerta, c'è stato un incontro ieri sera tra le regioni e la parte tecnica del Ministero, ci hanno chiesto di essere molto attenti, di capire se ci sono casi e sequenziare subito. Noi abbiamo già preso contatto con l'Istituto Zooprofilattico per effettivamente essere tempestivi qualora ci dovessero essere dei casi o delle situazioni che noi riteniamo sospette. L'Istituto Zooprofilattico di Legnaro conferma: in Veneto non è stata ancora trovata la variante Omicron, ma la macchina per dare la caccia e isolare eventuali casi è già pronta. La speranza è che la temuta mutazione sudafricana, definita dall'OMS la peggiore finora vista, non appaia nel nostro territorio, ma il fatto che sia già sbarcata in Europa, in Belgio e Gran Bretagna non fa dormire sonni tranquilli. I genetisti dello zooprofilattico lavorano dapprima con test rapidi che permettono un primo screening sui camponi risultati positivi ai molecolari, poi si cerca l'eventuale conferma con il sequenziamento del genoma. Secondo gli esperti, solo la valutazione sul campo potrà dire se gli attuali vaccini proteggono da quest'ultima variante, come è stato per quelle precedenti. L'unica certezza in Veneto è il contagio inarrestabile che caratterizza la regione in queste settimane. Anche oggi siamo a 2100 positivi, abbiamo aggiunto posti in più sia in terapia intensiva che in area non critica, mi sembra 90 in terapia intensiva e 488 in area non critica, quindi i numeri salgono giorno dopo giorno. Questo ci deve far riflettere, ci preoccupa e quindi attenzione massima perché il virus sta circolando e chiaramente scenari di area zona gialla o zona di altre colorazioni potrebbero interessare anche il Veneto. Resta, oltre alle precauzioni, la sola arma del vaccino. L'accelerazione programmata è cruciale. Abbiamo già al momento, dicevamo stamattina, un incontro 1.400.000 prenotazioni per quanto riguarda terze dosi e quindi insomma un numero molto importante. Le USL stanno aggiungendo slot, stiamo aumentando le linee, stiamo aumentando il personale proprio per arrivare ai 50.000 vaccini giorni come nei momenti di massima, perché abbiamo capito che metterci in protezione rimane la nostra unica e l'arma fondamentale che noi abbiamo. Bloccati in Sudafrica intanto dopo l'esplosione della variante Omicron e il conseguente blocco dei voli i giocatori delle Zebre Parma Rugby. Vediamo il messaggio della squadra che conta anche giocatori veneti. Stiamo aspettando di sapere quando torneremo, siamo al sicuro. I ragazzi sono tranquilli. I ragazzi sono loro, i vicentini Jacopo Trulla e Andrea Zambonin, l'adriese Enrico Lucchin, il padovano Mattia Bellini, il triestino Antonio Rizzi. Il gruppo nordestino dei 40 rugbisti delle Zebre Parma bloccati a Città del Capo, in quel Sudafrica dove è scoppiato il caso della variante Omicron. Le zebre stanno bene, siamo chiusi in una bolla da qualche giorno, in realtà ci siamo solo andati ad allenare e siamo stati all'aria aperta, quindi
qualsiasi gita è stata fatta mantenendo tutte le precauzioni, mascherine, tutte le precauzioni che erano necessarie. I giocatori si sono visti annullare 2 match dell'United Rugby Championship. Erano atterrati l'altro ieri a Cape Town via Milano e Dubai per sfidare domani gli Stormers e poi trasferirsi a Durban, sull'Oceano Indiano, per affrontare gli Sharks. Poi il blocco, la situazione è sospesa. Famiglie in ansia, l'incertezza che resta, ma il presidente della squadra lancia un messaggio per tranquillizzare tutti. La situazione a Cape Town è molto più tranquilla, almeno a vederla da fuori, di quanto si racconti. Quindi noi per ora rimaniamo nella nostra bolla e aspettiamo di tornare. E riguarda da vicino anche il Veneto, la grande operazione della Guardia di Finanza contro il traffico di Green Pass falsi, una mega truffa gestita a nord-est da 2 residenti nel Veronese, centinaia i veneti no pass e no vax coinvolti. C'è una cellula che operava dal Veneto, una cellula importante che aveva chiaramente la gestione di uno di questi canali, più di alcune identità false, di alcuni account, e che quindi chiaramente si era resa responsabile di questo tipo di business. Un business gestito perlomeno a nord-est direttamente dalla zona di Verona, che vedeva come clienti centinaia di veneti che oggi risultano truffati ma che a breve potrebbero rischiare a loro volta perché di fatto hanno acquistato o erano pronti a farlo Green Pass falsi. Questa è la nuova truffa stroncata dal nucleo speciale tutela privacy e frodi tecnologiche della Guardia di Finanza con il coordinamento della Procura di Milano, una rete estesa a tutta Italia con diramazioni regionali. Un vero e proprio business a tutti gli effetti per poter avere il Green Pass eludendo quelle che sono le attuali normative senza dover quindi fare un tampone o essere vaccinati. Nella sostanza i truffatori, compresi 2 veronesi, chiedevano 100 euro rigorosamente in criptovalute in cambio di certificati verdi a prova di controllo. La formula era quella del soddisfatto o rimborsato. Non solo, su Telegram circolavano anche vere e proprie testimonianze di presunti clienti come questa. Ciao, ci tenevo tanto a ringraziarvi. Come immaginerai, io sono Novax schieratissimo e ho già il volo per andare a Malaga. Beh, all'ingresso ho presentato quello che ho preso da voi e indovina dove sono ora? In Spagna. Non smetterò mai di ringraziarvi. Quella che ora le Fiamme Gialle dovranno gestire è una mole ingentissima di informazioni e dati personali. Le perquisizioni hanno consentito di acquisire non soltanto le chat, i nominativi degli utenti che vi partecipavano, le informazioni che questi scambiavano, ma anche purtroppo numerosissimi documenti di identità, dati personali, codici fiscali, per i quali appunto ora è in corso una ricostruzione dell'intero archivio clienti, tra cui certamente c'è una importante clientela anche dal Veneto. Visto lo scopo dell'acquisto finalizzato a eludere la legge, la stragrande maggioranza dei truffati non sta segnalando l'esborso dei 100 euro, un fenomeno che la Guardia di Finanza sta tentando di arginare. Noi abbiamo un presidio fisso proprio a tutela di chi vuole approfittarsi di questa emergenza per arricchirsi indebitamente e o finanziare la criminalità organizzata, perché noi non sappiamo realmente poi chi c'è dietro. E il mio appello è sempre lo stesso, cioè quello di diffidare assolutamente da tutte queste forme, di escamotage rispetto ai canali tradizionali. Lasciamo questa pagina, andiamo a Tombolo, perché erano in migliaia davvero oggi nell'Alta Padovana per dare l'ultimo saluto al banchiere Ennio Doris. Il mondo a Tombolo non si era mai visto. Ennio ce l'ha portato. Tombolo per un giorno ha raccolto il mondo della finanza, dell'imprenditoria, della politica, da Marco Tronchetti Provera ad Alessandro Benettone, dalla famiglia Berlusconi, con Silvio seduto accanto al governatore del Veneto Luca Zaia, Marina e Paolo, ma anche tanta gente comune, i suoi concittadini e chi in questi anni ha condiviso il percorso in Mediolanum, tutti uniti per l'ultimo saluto ad Ennio Doris. La bara, con sopra una cascata di orchidee bianche, entra nella chiesa di Sant'Andrea tra gli applausi, a seguire il feretro l'amata moglie Lina, i figli Sara e Massimo, i 7 nipoti. La funzione si apre con alcuni commoventi messaggi, come quelli di chi ha lavorato fianco a fianco con Ennio Doris. Grazie di cuore. È stato un enorme privilegio poter fare un pezzo del viaggio di fianco a te. Tocca poi ad Acqua salutare a nome di tutti i nipoti l'amato nonno. Il tuo impegno e la tua passione ci hanno regalato una vita di scelte.
E scegliere non è un lusso consentito a molti. Non ti preoccupare della nonna. Ce ne occupiamo noi. Sappiamo che hai lottato per non lasciarla da sola. Per noi sei ancora qui. Ti vediamo e ti sentiamo in ogni luogo. Attimi di vita, istanti di felicità come quelli raccontati dalla figlia Sara con una lettera che scrisse una notte di maggio quando si trovava in ospedale a Castelfranco per assistere il papà. Papà, sarò sempre al tuo fianco in questo mondo e in qualunque altro mondo sia previsto per noi. Il figlio Massimo ricorda quello che il padre ha costruito e il come lo ha fatto, ora riconosciuto dal mondo bancario e della finanza con tanti attestati di stima. Ma Massimo ricorda anche Ennio Doris, papà. Per un bambino, quando è piccolo, il papà è una specie di supereroe. Poi arriva l'adolescenza, uno cresce e si rende conto che il papà è una persona come tante altre. Beh, per me sei sempre rimasto Superman e sempre lo sarai. Durante l'omelia, don Bruno Caverzan, che ha letto il messaggio inviato dal cardinale Ruini per l'amico Ennio, ha ricordato l'impegno di Doris per la sua Tombolo, ma anche per tutti coloro che erano in difficoltà, dai bambini poveri ai malati, agli emarginati. Al termine della funzione è il presidente Zaia a ricordare la figura imprenditoriale e umana di Ennio Doris. Di lui mi ricordo il sorriso, la grande visione, la positività, l'essere sempre dalla parte di chi ha avuto di meno, di chi non ha avuto fortuna e la grande sensibilità. Non posso mai dimenticare quella telefonata nella quale mi ha detto: guarda, io voglio donare 5 milioni di euro per la sanità del Veneto. Gli ho detto: ma cosa dobbiamo comprare? Fai in modo che i veneti non si ammalino. E molti tombolani hanno ricordi affettuosi per il loro compaesano Ennio Doris. Ce ne hanno raccontato qualcuno anche di spensierato, di divertente. Grazie. Io sono stato il suo portalettere per 31 anni e mezzo. Che ricordo ne ha? Una grande persona, una buona persona. Poi ho avuto un'occasione, ha fatto una presentazione di un libro qui a Tombolo. E mia figlia ha scritto un libro anche lei. E quel giorno là mi sono presentato davanti a lui e mi dà il suo libro. Signor Doris, è il libro di mia figlia. Bene, ha detto, gli ha fatto la dedica sul libro, ha preso il libro di mia figlia e gli ha dato alla guardia. Mettelo da parte che me lo devo leggere attentamente. È una brava persona perché pensava ai problemi di tutti, essenzialmente di quelli che avevano bisogno. Sono contento perché l'ho conosciuto personalmente, anche se non sto bene perché ho avuto problemi di salute in questo periodo qua, sono venuto volentieri a salutarlo. Come ricordata Ennio Doris? Non Doris, Ennio. Lo ricordiamo. Come dice? Ennio, per noi del Tombo è solo Ennio. Non è mai stato Ennio Doris per noi, è sempre stato Ennio. Sì, questo dice tutto, insomma. Come voleva farsi chiamare lui? Ennio, per Tombo è Ennio. Un problema ci andava da Ennio, andiamo da Ennio e lui risolve. Economico. Sì, Tutto, e anche morale, e anche se avevi bisogno di una visita da un specialista, si prodigava per tutti. La sua passione per il bollito, quando veniva da noi nel tendone a mangiare il bollito era un divertimento. Perché? A lui piaceva il musetto, il cotechino. E non vedeva l'ora che venisse la festa di Sant'Andrea proprio in questi giorni. L'avevamo anche invitato proprio in questi giorni e purtroppo siamo qui, ecco, per altri motivi. Era un uomo brillante che ha amato il suo territorio e ha amato il suo paese, perché lui ha voluto essere sepolto nel suo paese. E nella strada verso il cimitero di Tombolo la discendenza di Ennio e Lina Doris cammina tenendosi per mano dietro al feretro del papà, suocero e nonno. Fuori dal Camposanto c'è di nuovo Berlusconi a salutare per l'ultima volta il banchiere Ennio Doris. Per tutti qui a Tombolo solo Ennio.
Andiamo alla cronaca. Era stato accusato di aver ucciso la moglie Natalina di 81 anni, quindi aveva tentato di togliersi la vita. Il dramma familiare tra due coniugi di oltre 80 anni a Cadoneghe, poco più di un mese fa, lo ricorderete. Ferruccio Bosello è morto nelle scorse ore. A quasi un mese dalla morte della moglie Natalina Milani è deceduto in ospedale Ferruccio Bosello, 84 anni, l'uomo che la notte tra il 29 e il 30 ottobre venne trovato ferito nella sua casa di Cadoneghe. L'anziano era accusato di aver soffocato la moglie 81enne, tentando poi di togliersi la vita conficcandosi un coltello alla gola e uno all'addome. Bosello si era difeso con le figlie confidando loro di non aver ucciso la madre, ma di averla già trovata senza vita e di avere tentato il suicidio perché non voleva più pesare sui figli. L'autopsia sul corpo della donna aveva confermato la morte per soffocamento. Natalina era malata di Alzheimer da anni e ormai non riconosceva più né i figli né il marito, che si prendeva cura di lei 24 ore su 24. Ferruccio Bosello, dopo un periodo in ospedale, pareva stesse per riprendersi. Era sposato con Natalina da 60 anni. Non ce l'ha fatta la ciclista sessantenne di Caorle, travolta da un'auto che le ha tagliato la strada lo scorso 23 ottobre, indagato per omicidio colposo l'automobilista di 84 anni che l'ha investita. Non ce l'ha fatta Giuseppina Marchesan, la sessantenne di Caorle, investita da un'auto che le ha tagliato la strada mentre era in sella alla sua bici sabato 23 ottobre all'ora di pranzo, verso le 13:30. È morta questa notte, dopo più di un mese di agonia, all'ospedale dell'Angelo di Mestre, dove era stata ricoverata subito dopo l'incidente già in gravi condizioni. Ora, alla luce dei fatti, risulta indagato per omicidio colposo l'automobilista 84enne che l'ha travolta, anch'egli Caorlotto. Giuseppina Marchesan, sebbene in pensione, lavorava ancora come stagionale, come addetta alle pulizie. Non era sposato e non aveva figli, ma lascia 3 sorelle e un fratello. In seguito al tremendo impatto era caduta a terra battendo violentemente la testa e riportando un pesante trauma cranico più svariate fratture. Subito sottoposta a un delicato intervento chirurgico alla testa, era stata quindi ricoverata nel reparto di rianimazione in stato di coma in prognosi riservata. Nonostante tutti i tentativi dei medici di salvarla, nella notte appena trascorsa il suo cuore ha cessato inesorabilmente di battere. Ci fermiamo ora per un piccolo break, rimanete con noi. Di nuovo in diretta, edizione del Veneto dei nostri telegiornali. Andiamo nel Vicentino, a Orgiano, perché continua la scia di infortuni gravi sul lavoro, questa volta a ferirsi un operaio. Orgiano, mattinata gelida in Viale dell'Industria. Un operaio sta lavorando su un'impalcatura quando, per cause in corso di accertamento, precipita da un'altezza di 4 metri. L'impatto a terra gli procura ferite gravissime. Viene allertato il 118, sul posto i medici del SUEM che intervengono per il primo soccorso. Ma, considerata la gravità dei politraumatismi riportati dall'operaio, interviene l'elisoccorso che lo trasporta all'ospedale di Verona. Ambiente e transizione energetica, lavoro, contrasto alla violenza di genere, assistenza agli anziani. Il Partito Democratico propone in Regione un pacchetto di provvedimenti da 100 milioni di euro da inserire nella manovra di bilancio. 100 milioni di euro per un patto per un Veneto del 2030 che sia green, che sia inclusivo, un patto che deve partire da oggi e che la Regione deve fare con tutte le categorie economiche, i sindacati, con le università, con i mondi della rappresentanza. Il Partito Democratico del Veneto propone un pacchetto di misure da 100 milioni di euro da inserire nella manovra di bilancio regionale in discussione da lunedì prossimo a Palazzo Ferrofini. Secondo i consiglieri Dem, la Regione deve gestire in maniera diversa le risorse ordinarie, facendo scelte coerenti con gli obiettivi del PNRR e ascoltando le rappresentanze economiche e sociali dei territori. Da un lato gli investimenti sulla transizione ambientale, sulla transizione energetica, per cui sul trasporto pubblico per acquistare mezzi moderni che non siano inquinanti, sulla rottamazione delle auto inquinanti e delle stufe a legna, sull'investimento sulle colonnine elettriche, sul sociale,
in particolare sulle case di riposo, che nella nostra regione sono le grandi dimenticate, quindi sia sulle strutture con 20 milioni all'anno per 3 anni, sia nel rivalutare le impegnative, perché ormai le rette troppo pesano sulle famiglie del nostro territorio. Un altro pacchetto di proposte spazia dalle misure per contrastare la disoccupazione giovanile e incoraggiare i minori di 35 anni a restare in Veneto, alla lotta contro la violenza sulle donne. Investire sui centri antiviolenza, ma anche sul contributo di libertà, per dare la possibilità alle donne di emanciparsi e di liberarsi da chi le opprime. E infine un investimento forte per la ripresa, quindi il taglio dell'IRAP per le aziende che assumono giovani under 35 e il taglio dell'IRAP per le start-up che vengono aperte. È necessario un investimento grande su tutti questi fronti perché il Veneto ha bisogno di ripartire. Con questo servizio noi ci fermiamo, grazie per averci seguito. Tra poco l'edizione di Venezia dei nostri telegiornali, ora le previsioni del tempo per domani. Arrivederci. Benvenuti al Meteo. Il tempo tende a migliorare sul nostro territorio, dove però il clima si farà via via più freddo. Vediamo insieme il dettaglio di domenica 28 novembre. Sul Veneto addensamenti nuvolosi alternati a spazi di sereno. Nelle ore più fredde saranno probabili locali riduzioni della visibilità in pianura e nelle valli, ma prevale comunque il sole. Temperature in calo, specie nei valori minimi, che saranno intorno allo 0 o di poco sopra, massimi invece sui 6-9 gradi all'incirca. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, ultime note instabili con occasionali rovesci in giornata, ma entro sera in esaurimento. Temperature minime tra 1 e 6 gradi, massime sui 7-11 gradi. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, dove avremo di fatto poche novità: bel tempo soleggiato, neve a quote basse sui confini alpini esteri. Temperature minime intorno a -1 grado, massime sui 7 gradi all'incirca. Dal meteo per ora è tutto, vi auguro come sempre un buon proseguimento in compagnia di Antenna 3.